Lamento Potessi ancora rivedere quel mare dei tuoi occhi, tuffarmi in lui ed avvertire la pace nelle profondità del tuo essere donna. I rumori del mondo si farebbero lontani fino a scomparire ed anche le forme del mondo scomparirebbero per farti spazio. Tu saresti spazio e suono, canto e poesia nella gioia di un'eterna primavera.